A un anno dalla scomparsa del maestro Camilleri, l'amministrazione comunale empedoclina ha organizzato diverse manifestazioni con 2 giornate di eventi. Momenti importanti per ricordare l'uomo, il regista, lo scrittore che ha inventato il personaggio del commissario Montalbano nella sua vera vigata. Questa sera alle ore 18 un'inaugurazione, un ritratto di Andrea Camilleri, dello street artist Ligama in via Salita Chiesa, il tutto all'interno di un percorso di rigenerazione urbana dal titolo La salita verso casa, a scalonata di Nenè, che prevede tra l'altro una decorazione artistica con i titoli dei libri più famosi dello scrittore empedoclino. A proporre l'iniziativa all'amministrazione comunale le 2 associazioni culturali Maria Terra e Arco Club d'Italia e i luoghi di Empedocle. In serata la proiezione in piazza Kennedy di una video intervista del giornalista Cavallaro ad Andrea Camilleri a cura dell'associazione La Strada degli Scrittori. Sì, questa è un'iniziativa proposta dalle associazioni Mariterra e Archio Club, i luoghi di Empedocle. Per l'esattezza l'ha realizzato un artista siciliano che si chiama Ligama, un giovane artista. Il sindaco è rimasto entusiasta di questa idea, hanno fatto un progetto di rigenerazione urbana complessiva, ma è soltanto uno degli eventi. Abbiamo poi alle 18 questa inaugurazione con degli artisti che faranno delle letture. Alle ore 21 avremo la strada degli scrittori con una video intervista in piazza Kennedy di Felice Cavallaro. Domani avremo invece un momento con le scuole, testi e luoghi nella vigata di Andrea Camilleri, un PON fatto in collaborazione col MIUR, con la scuola Pirandello, la scuola che fu di Andrea Camilleri, e poi alle 21:30 avremo la degustazione degli chef della scuola Euroforme. Vorrei puntualizzare che qui è il metodo che è cambiato, non è più una cultura che arriva dall'alto con decisioni prese dall'alto, ma tutto viene deciso con l'associazionismo, che dialoga col sindaco, con l'amministrazione, e tutto creiamo una sinergia in modo che sia qualcosa di condiviso dalle scuole alle associazioni, agli artisti locali, perché per noi la cultura deve essere qualcosa di profondamente democratico che coinvolga tutti. Questa è la nostra ricetta e di questo ringrazio il sindaco e tutte le associazioni che lavorano. Questa iniziativa nasce per onorare il maestro un anno dalla sua scomparsa. Abbiamo pensato di creare un percorso lungo questa via, che è la via che conduce alla sua abitazione. È un progetto che abbiamo chiamato la via verso casa scalonata di Nenè, visto che coinvolge sia la via che anche la scalinata che porta proprio alla sua abitazione. È un progetto di riqualificazione urbana, abbiamo fatto realizzare questo murales da Ligama, che è un artista che ha già collaborato con noi, brevissimo, e invece noi ci siamo occupati della scalinata scegliendo tra tutti i capolavori del maestro 16 titoli, che sono proprio 16 scalini che portano a casa sua. Associazione Mariterra insieme a Archio Club, intanto siamo quindi 2 associazioni, siamo un gruppo di giovani, ci siamo adoperati appunto per sistemare questa scalinata, quindi per dipingerla. Abbiamo preparato il progetto, ci siamo organizzati, ci siamo coadiuvati, ma è una cosa che va avanti già da 3 settimane, quindi questo qua è il frutto di un lavoro di collaborazione che è durato, abbiamo trovato il tempo libero come volontari per fare questa cosa. Ricordare Montalbano sempre, ricordare Camilleri sempre, non solo oggi. Assolutamente, intanto questi scalini che abbiamo scelto, i titoli, sono quelli che riguardano proprio la nostra vigata, quindi sono titoli che riguardano i libri in cui si parlava di più di vigata, quindi diamo un po' omaggio al nostro paese, al centro storico, quindi facendo questo progetto di riqualificazione urbana. Siamo felicissimi del risultato, quindi venite a trovarci.